In questo video voglio parlarti dei 3 motivi per cui non riesci a vendere il tuo immobile. Ma prima di iniziare lascia che mi presenti. Guido Spanò, investitore immobiliare. Su questo canale troverai tutto quello che ti serve per fare operazioni immobiliari esclusivamente sul libero mercato. Il primo motivo di cui voglio parlarti è probabilmente anche il più importante, ovvero sia il prezzo. Questo che cosa significa? Che tu hai acquisito l'immobile oggetto della tua operazione immobiliare, lo puoi aver valorizzato, puoi aver creato valore oppure puoi averlo completamente ristrutturato. Tutto questo non cambia, cambia soltanto il fatto che il tuo immobile permane sul mercato ormai da un po' di tempo e ancora non trova un acquirente. Qui dobbiamo però, a mio avviso, distinguere 2 situazioni. La prima situazione è quando il tuo immobile comunque fa un sacco di visite. Questo significa che comunque o è stato ristrutturato o comunque è stato semplicemente pubblicizzato bene. Quindi questo significa che comunque c'è fermento, l'agenzia porta dei clienti anche se siamo ben lontani da una proposta. Se vedi che comincia a non vendersi dopo un tot di visite, un 20-25 visite, sforata questa soglia, significa quasi sicuramente che stai proponendo l'immobile a un prezzo troppo elevato. Quindi il mio consiglio qui è sforbiciare il prezzo di mercato. So che può essere emotivamente, non soltanto economicamente, difficile prendere questa decisione, perché significa che comunque sono stati fatti degli sbagli in sede di valutazione, ma ti assicuro che la decisione migliore da prendere, perché chiaramente quando fai un'operazione immobiliare, soprattutto quando sei all'inizio e quindi probabilmente hai del capitale limitato che magari potresti investire in una nuova operazione, il mio consiglio è qui: svincolati il prima possibile da questa operazione, cercando chiaramente di non andare in perdita. Quindi nel caso tu debba soltanto ridurre il margine della tua operazione, vedi di farlo velocemente, perché questo ti permetterà comunque di utilizzare l'esperienza che hai acquisito per svincolare i capitali e utilizzarli subito per un'altra operazione. Questo secondo me è un passaggio fondamentale che anch'io ci ho messo tanto tempo prima di capire. Non è successo spesso ed è successo soprattutto all'inizio che le cose non andavano come previsto. Io lasciavo sul mercato l'immobile per un sacco di tempo, alla fine arrivava anche un acquirente dopo moltissimo tempo, ma in tutto quel tempo chiaramente poi non potevo fare altre operazioni e quindi anche se vendevo a un prezzo migliore di quello che la situazione lasciava prevedere, comunque avevo perso soldi non potendo operare su altre operazioni. Quindi in questi casi vendi velocemente e passa alla prossima operazione. Questo peraltro è il primo scenario che ti ho dato, quindi lo scenario in cui il tuo immobile fa tante visite ma comunque non c'è niente di concreto è anche il migliore dei 2, perché il secondo scenario in cui il prezzo è troppo alto è lo scenario in cui non soltanto il tuo appartamento non si vende, ma non fa neanche visite. In questo caso il consiglio è quello che ti ho dato prima, però con la consapevolezza in questo caso che ci potrebbe essere conflitto di interessi anche da parte dell'agenzia, perché magari chiaramente spesso c'è l'intervento dell'agenzia con cui magari hai acquisito l'immobile per queste operazioni, in cui ti ha fatto una stima del potenziale prezzo di rivendita. Il prezzo di rivendita chiaramente è tua responsabilità, forse la tua più grande responsabilità, però in questi casi l'agenzia potrebbe dirti: ma no, aspettiamo, vediamo se arriva, sto facendo qualche visita. In questi casi comunque sappi, sii in grado di riconoscere quando è stato fatto uno sbaglio e anche in questo caso cerca di andare direttamente a muso duro, diciamo così, con l'agenzia e spiegargli che chiaramente hai bisogno di vendere, è necessario abbassare il prezzo e quindi procedere con una vendita veloce. Siamo al secondo motivo. Il secondo motivo è la ristrutturazione, perché è stato ristrutturato troppo o è stato ristrutturato male, una delle 2. Questo che cosa significa? Bisogna sapere, perché se lavori acquisendo bene e poi prendendo la tua equity, la tua fetta della torta da una buona acquisizione, non dovrai fare interventi di valorizzazione e di ristrutturazione. Questa peraltro è una cosa che ti consiglio di fare sempre, soprattutto all'inizio. Però nel caso tu avessi valorizzato l'appartamento o addirittura avessi ristrutturato tutto, qui bisogna fare attenzione, perché tutto il valore che vai a creare deve essere monetizzato, quindi devi conoscere il tuo target, il tuo potenziale acquirente e devi sapere quanto è in grado di spendere, perché se vai a spendere troppo potrebbe semplicemente non essere in grado di darti i soldi che richiedi.
Quindi da una parte potresti aver speso troppo per un potenziale acquirente che non se lo può permettere, dall'altra potresti anche aver speso troppo e fatto bene perché magari stai lavorando su una fascia di prezzo completamente diversa. Però i tuoi lavori potrebbero essere, come dire, criticati perché non sono stati fatti alla perfezione. Per me all'inizio un errore molto comune era quello anche di spendere soldi per dei materiali di qualità, porte, pavimenti, finestre e così via, però poi peccare di problemi di montaggio. Quindi il pavimento non era posato alla perfezione, le porte non erano in squadra e così via, pareti che non erano state rasate dove necessario e quindi si creava una situazione un po' ibrida, molto pericolosa per la vendita. Questo che stava a significare? Che tu magari avevi fatto bene il 95% del lavoro come scelta dei materiali di qualità, anche gusto come colore e quant'altro, però poi magari, come ti dicevo prima, c'erano questi piccoli problemini in giro per la casa che comunque andavano a inficiare la totalità dell'operazione, perché ti assicuro che poi la gente quando arriva a comprare un appartamento ristrutturato, quindi comunque proposto spesso a un prezzo importante, e queste persone comunque vogliono che l'appartamento sia impeccabile, veramente devono andare lì con la lente di ingrandimento e non trovare nessun difetto, perché in questi casi si verifica un fenomeno molto triste per l'investitore immobiliare in cui si vede un piccolo problema, si vede un secondo piccolo problema e il potenziale acquirente comincia a sospettare che ci siano problemi generalizzati in tutto l'appartamento. Potrebbe non essere così, incomincia a dubitare anche della qualità dei lavori per l'impianto idraulico, l'impianto elettrico, diventa molto sospettoso. Quindi tutto il suo interesse per l'appartamento magari rimane, ma chiaramente al prezzo di un'offerta più bassa, perché probabilmente per via di tutti questi dubbi e insicurezze potrà fare anche una proposta, ma farà una proposta a ribasso, che potrebbe anche inficiare la qualità della tua operazione, il margine che puoi acquisire da questa operazione. Quindi, in altre parole, è meglio fare pochi lavori ma impeccabili, veramente impeccabili, che fare tanti lavori e peccare comunque di questi piccoli problemi che ti ho raccontato, che potrebbero costare veramente molto in termini poi di proposta che si riceve e quindi margine dell'operazione. E per finire voglio parlarti del terzo motivo per cui il tuo appartamento non si vende, che è legato all'agenzia immobiliare. Sì, perché come esistono professionisti bravi e professionisti meno bravi, lo stesso vale per le agenzie, per gli agenti immobiliari. Potrebbe darsi semplicemente che la tua agenzia non fa la giusta pubblicità, non pubblica sui portali adeguati, non pubblica sui migliori portali. Questo chiaramente lo dovrai verificare tu, dovrai farti tenere sempre aggiornato. Io cerco di parlare con l'agenzia in maniera chiara, soprattutto se non ci conosciamo, mi aspetto su base bisettimanale comunque un report delle persone che hanno visitato l'appartamento con le varie opinioni. Chiaramente è un report che può essere soggetto a 1000 dubbi, ma è soltanto per avere un'idea e per far presente che comunque l'immobile deve essere monitorato, deve essere monitorato anche da parte tua. E oltre a questo c'è anche da dire che ci sono degli immobili che si vendono da soli, in altre parole, se hai fatto bene il tuo lavoro di investitore immobiliare, quindi hai acquisito bene e se rivendi al prezzo di mercato corretto, anzi la cosa migliore da fare sarebbe rivendere leggermente sotto prezzo di mercato in modo tale che l'immobile sia bruciato. In altre parole, se i numeri della tua operazione quadrano, la vendita diventa quasi una formalità, perché comunque ci sarà molta richiesta, molte visite e quindi una vendita veloce. Se però questo non dovesse succedere, perché chiaramente l'immobile, diciamo così, ha bisogno di una spintarella o per via della zona, perché magari viene proposto a un prezzo che non è attualmente quello che il mercato è in grado di assorbire, in questi casi chiaramente serve un agente immobiliare bravo, un agente immobiliare che sappia il fatto suo, comunque che sappia evidenziare i punti di forza dell'appartamento, sappia gestire i dubbi della controparte, sappia in altre parole agevolare la vendita. Ecco, nel caso l'agenzia immobiliare, l'agente immobiliare bravo si vede soprattutto per immobili difficili e in questo caso chiaramente l'agenzia giusta potrebbe fare la differenza in caso qualcosa sia andato storto a livello di decisione del prezzo di rivendita degli immobili. Quindi mi raccomando, cerca di valutare con attenzione anche l'agenzia, perché magari è l'agenzia con cui stai facendo la prima operazione. Prova a chiedere un pochino in giro, prova a chiedere anche alle altre agenzie che ne pensano. Cerca di reperire informazioni anche
sull'agenzia, se magari collabora con altri investitori, perché anche questo è un ottimo segnale, perché se magari tu sei il primo investitore che lavora con loro, magari un campanello d'allarme potrebbe anche nascere. Quindi ti invito a valutare, questo chiaramente va fatto a monte, la qualità dell'agenzia con cui ti vai a relazionare, proprio per non incorrere in seguito in problemi di questo tipo che potrebbero essere anche causati da un venditore che magari non sta facendo al 100% il suo lavoro. Detto questo, ti ringrazio, metti like, iscriviti al canale, fammi sapere che ne pensi nei commenti e noi ci vediamo nel prossimo video.